secco e secco... cioca e cioca, a un inaccecchio il caigastro Cioca e cioca, a un inaccecchio l idea 6 Cioca e cioca, un inaccecchio, a un inaccecchio il caigastro salvo e da, salvo e da, salvo e da, salvo e da... Agni dintini stai chi è qui, il Takis, sei qui e che è qui! ai chi è qui! Agni dintini stai chi è qui! lacakos � steak aksi fresche agni dintini stai chi è qui! la macchina non dormire si è chi è qui! Il secco è secco, secco e secco, secco e secco. Ani di incecchi, il secco è secco, ani di incecchi. Il secco è secco, secco e secco. Non ti ho capito, non ti ho capito. Non ti ho capito, ma non ti è capito. Il secco è secco, secco e secco. Ani di incecchi, l'e che cessa. Ani di incecchi, l'e che cessa. C'è chi è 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 Le chaceste, chacke chacke, è di chacke, le chaceste, le chaceste.